Mi dai il cellulare che andiamo avanti a leggere un cicinin di messaggi? Scusate. Mi dice di non urlare urlando. Quando si addormenta prima di me lo strozzerei, mi deve aspettare. Devi aspettare. Mi ama perché gli faccio la ruttoreggia. Mia moglie è celiaca, quando ha il ciclo è meglio sparire nella legione straniera. Che poi sarebbe nella regione straniera, non è? Questa si chiama disperazione. 20 anni. Oh! È un ingegnere, tromba prendendo le misure. Allora, questo è molto bello, guarda. Oh, sentite questo. Io e mia moglie siamo sposati da 42 anni. Sentite questo messaggio. Siamo colmi di difetti, ma io volevo lei, voglio lei e vorrò sempre e solo lei. Beh. Bello. Bello. Posso fare una piccola parentesi, piccolissima? Che Una cosa? piccolissima parentesi seria. No, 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 ci serissima, stiamo no. divertendo Sì, ma adesso. un minuto, perché è una cosa in realtà sulla quale sto riflettendo. Questo spettacolo è uno spettacolo che realmente è nato quando noi due ci siamo separati. Io e Katia ci siamo separati per un periodo, non era in discussione il sentimento, è che non riuscivamo più ad andare d'accordo, quindi avevamo due alternative, o smettere di stimarci e perdere il rispetto l'uno dell'altro, avendo anche una figlia, quindi era molto pericoloso, oppure dire abbiamo un problema, proviamo a fare un pezzo di strada separatamente e vedere se, e abbiamo avuto ragione. Abbiamo fatto questo spettacolo dove noi raccontiamo la nostra storia e la condividiamo con le altre persone e si ride, quindi significa che abbiamo fatto un passo avanti. Avere fatto un passo avanti significa, per quanto mi riguarda, decidere di aver fatto un'esperienza e a un certo punto voler dare un nome alle cose che mi stanno accadendo, perché a 48 anni, Non ho fatto niente. a 48 anni mi piace vivere, no, no, so che è difficile, ma è una cosa seria, quindi a 48 anni voglio vivere una vita chiamando le cose con il loro nome, le cose che non hanno una definizione precisa non mi piacciono. Quindi vedi che ridevano e non sapevano. Vuoi sposarmi? Dio, Dio, E no, un'ancora. Ti Piacenza! Non lo so,